So, you're the main attraction, lights, camera, action Oh, la la la, la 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 la, oh, la la la, la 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 Sei scarsa come una pietra, come un albero proprio Ti giuro che tu sei una finestra, veramente Sei un muro E' loro di nuovo Sei la persona più scarsa della terra proprio Questo gioco, questo gioco fa cacare Giorgio Perché c'è lui Sei morti di fila, non è possibile, basta Giorgio è scarso nella monga Ma perché vi dovete sempre accusare perché ho fatto di male io E' vero Ma se non faccio niente